5, 4, 3, 2, 1, fuoco, 20, sinistra e destra vai, in sinistra 4 più, 50, sinistra 3 più, per ritarda, destra 3 più aggancia e destra 3 meno apre, 100 vista, dosso in destra 5, in sinistra 5 vai, 50, 50, accenno sinistro, per sinistra 5 vai su Dossi, 50, alla casa gialla, nicchia destra 5, indosso dritto, per destra 5 tieni, subito sinistra 2 su Bibbio, per destra 3 più taglia, per dosso in sinistra 5 meno scende e destra, per sinistra 3 chiude la casa, per destra 4, 30, destra 4 più, per destra indosso dritto e sinistra 5 lunga, 30, sinistra 3 più no, per sinistra 3 più lunga, e a rail, destra 3 più lunga, 20, sinistra 3 taglia, 80 vista, alla legna, destra 3 meno, indosso apre 4, per dosso stai a sinistra, indosso 3 subibbio con le rotoballe, per sinistra 5 vai, indosso dritto, stai a sinistra, indosso 3 più, per dosso dritto, stai a sinistra, 50, destra 3 più chiude il rosso, in sinistra 5 taglia e destra vai, 30, sinistra 5 lunga a due tempi, no, per dosso dritto, indosso 4, attenzione al blu chiude 3, no, 50, a rail interno, sinistra 4 più, per sinistra tieni e destra 2 intorno alle rotoballe, 20, sinistra 3 più lascia, per destra 4 più, due tempi lascia, per sinistra 5 lunga, due tempi, chiude il palo, chiude il palo, 30, attenzione al palo luce, sinistra 3 meno, su dosso salta, occhio, per sinistra 5 due tempi vai, 100, accenno sinistro, per destra 5, attenzione, chiude 2 stacca allo specchio, chiude 2 stacca allo specchio, 30, destra 3 lunga, taglia, 3 lunga, taglia, per sinistra 4 lunga, chiude 3, 20, chiude 3, destra 5 vai, 30, destra 4 meno, tieni, subito, sinistra 3 meno, meno, per ritarda, destra 3 meno, taglia, 20, alla casa bianca, dosso dritto 6 a sinistra e destra 3 a pretaglia, 50, dosso dritto, stacca forte, per sinistra 3 meno, meno, subivio, 30 vista, sinistra 5 vai, taglia, per sinistra 4 più, per destra 4 più, sudosso, 40, sinistra 5 vai, per destra in, sinistra 5 vai, sudosso, 50, e dal fondo alla casa, sinistra 3 taglia, per dosso e sinistra 5 vai, 30, inversione destra, 30, come sotto di 3, sinistra 5 vai, 30, destra e sinistra 4 più, per destra vai, 30, destra 4 più, più 2 tempi, taglia sporco, in, occhio, sinistra 2 gira, 20, ritarda, destra 3 taglia, per sinistra 4 lunga, chiude 3 sudosso, in, ritarda, destra 3 no, per destra 4 più, lascia, occhio alla balla, 20, destra 4 più, tieni, e sinistra 3 più, apre, per destra 5 lunga, chiude 4, per sinistra 5, chiude 3 più, allo spiazio, per sinistra 3 meno, subivio, per destra 3 meno, apre, taglia, per ritarda, sinistra 3, apre, 50 vista, destra 5 vai, 30, sinistra 5, indosso, dritto vai, 100, indosso, stai a sinistra, in, accenno destro, per destra 5 vai, fidati, fammi godere, cazzo, 200 vista, e stacca bene, sinistra 3 meno, meno, subivio, bravo qua, per sinistra 4 meno, tieni, aggancia, tieni aggancia, per destra 5 lunga, 30, destra 3 meno, meno, gira, albiri, aggancia, per sinistra 4 lunga, vai, 20, sinistra 3 meno, meno, gira, per ritarda, destra 3, in, sinistra 5 lunga, vai, col fine prova,